vabbè ciao due scudetti a 50 e si due scudetti a 50 e se vuoi te lo posso modare uno il scudetto da 50 prima ti conviene recuperarmi un m4 e dai e sali un po un altro sarà così arriva a 100 euro mi scusi che ha messo il coso del bunker porco 2 qua proprio c'ho la mitriatrice leggera che ci cazzo c'è no c'è nessuno il carrello guarda lì guarda lì col carrello qua sono qui davanti a me dove cazzo l'ho preso no lo voglio non ce lo vogliono togliere cazzo fuggì tutti quanti seguendo guarda la cicalella oh no cazzura ha preso questo scendi puttana io ho il sacio guarda lì guarda lì guarda lì guarda lì Sì, dopo siamo tutti e quattro, proprio noi... Mi, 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 quell'altro col carrello! Uff! Che cazzo! Uff! Cheee! Uff! E tu però faici un nome? Nooo! Nooo! Un po' il bello! Noooo! Ah, non fai il cazzo! Ok, roba che cazzo mi sa che c'è già già! Dove è un po' la gente? Sì! Vedi quello lì davanti, c'è un altro col carrello! C'ho un altro col carrello! Non so, appunto è tutto, appunto è tutto, appunto è tutto. Mi sono fatto. Il po' lo soffro, appunto è tutto. Aspettalo, vai, ti do gli scudi Tieni Ah, è 50 Due ne abbiamo perso Cazzo, dove? Siamo una squadra intera No, sbagliato Come l'hai detto? No, ho sbagliato io Eh, io Mi ronate Ne abbiamo perso una Cazzo sono Mi sa che sono morti Sono morti dalla tempesta Te lo ricordo Sì, la tempesta tra un mortito La tempesta tra un mortito No, non è roba nostra Perché non ci sono le crocette nella tempesta Però se si muovono Vieni a questo, viaggiando Robbe, può pure viaggiare forte Non hai capito Cioè, viaggia forte sto carrello Guarda, ce n'è uno qua Guarda, io sono sopra un carrello No, però molla sto carrello adesso Eh, già conta Fagliore Eh, io sto cercando di arrivare Cioè, senza Forse c'è ancora uno No, fa da ma cazzo ci ho potuto di vita sa che ha fatto male a venire qua occhio eh che bende vieni a prendere attento ce ne sono altri aspetta che mi curo vabbè ci sto provando non capisco dove stanno arrivando sono dritti davanti a noi sono ci abbiamo pure di fianco vale occhio vedi lì ha cielo 33 dietro gli alberi mi aprigionamento sta scendendo nooo figlio di puttana e ma già si è scesa merda merda figlio di puttana cazzo non ho atterrato tutto di qua milla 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 davanti davanti roba ma no no e già un belito e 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 Ma che sei morto? Eh sì, peccato. Tu ti fulica nocciva. grazie Oggi! ... ... ... ... ... Cosa c'è contro la nuova? Contro 8 Spremmo che non è una squadra intera Ma sono più squadra Appennacca No, non appennacca No C'è un problema Che cazzo aveva costruito prima? Sotto solo qui Allora doveva costruire 6 contro 6 siamo in pari Ma questo dove sei entrato? Che cazzo sono? 1001, hai visto? Ah no Carrello infatti c'è un tipo Preso Gli ho dato cuore Eh via Si che ti adossi in più Però non ho visto dove è andato Mi è andato ad entrare con la casa mi si aspetta Cazzo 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 La scala Dei minuti Sono su Tutti quanti C'è sono sugli altri specialized Sono in due Cazzo Il compagno è morto Occhio Mila, hai visto che stava scendendo? Mila Occhio, roba Mila, uno è sopra Sto facendo in giro Minchia, tutti qua Voi, vai vai Voi là Voi E allora?